Salvatore sta scendendo la trazzera, la madre tenta di fermarlo con gli argomenti che vogliono essere pacati e convincenti. Sì! Sì! Vai a dire! Vogliamo dire! Che conosco la loro faccia! E che tutti lo devono sapere! Tutti! Io dico che volete la mia testa, dico che volete la mia testa! Ma ricordatevi che chi ammazza me è come se ammazzasse Cristo. Salvatore è un narciso. Come sempre gli eroi italiani, ma c'è sempre l'eroe e il gruppo. Salvatore non sa fischiare il gruppo, e infatti Salvatore morirà come Cristo, chi ammazza me ammazza Cristo. Questo film ha avuto dei premi, chiaramente c'è già tutta in luce lo stile degli italiani, il campo lungo iniziale, questo bianco e nero molto forte, questa recitazione teatrale, e per questo ho deciso di presentarlo. Quando ho deciso questa cosa, l'ho deciso perché io nel frattempo avevo in qualche modo fatto conoscere a mio padre queste persone che sono qua. E gli dico, ma tu lo sai che c'è un nuovo gruppo giovane di ragazzi, 35 anni, che tornano proprio alla vostra tradizione orale, perché anche papà da piccolo in Toscana, i contadini, dice, cantavano canto mio diva l'ira di Achille, cioè la tradizione di Omero veniva tramandata di bocca in bocca in campagna. Voglio soltanto ringraziare tutto l'abbraccio che ho sentito per papà da parte di tutti voi che siete qui. Sicilia c'è una grande tradizione che si divide fra tante storie, l'idea di raccontare la storia di Turiddu Carnevale, scritta dal grande poeta Ignazio Buttitta, bagherese come Guttuso, che probabilmente tutti voi conoscete, che ha lasciato sul campo moltissimi allievi. E c'è Yusif che forse vuole raccontarci questa storia di suo padre. Mio padre, di buona ora, mi svegliò per comprarmi dei vestiti nuovi, per andare al mercato e comprarmi dei vestiti. Mio padre disse, vediamo, e poi subito usciamo. Quando all'improvviso, in quel momento, vedo mio padre che alza il mio braccio, lui che si china e mi bacia la mano. I ragazzi vanno lontano, vanno in prigione, i ragazzi vanno lontano, i ragazzi vanno lontano, la terra è di quella famaglia, pegliateli in bandiera e ne zappuna, e prima ancora che sfondasse l'arma, fecero conghi e scavarono fustuna, una tuaglia prima di carne come una persona, e sotto lo rossio delle bandiere passe un gigante ogni giornate. Voglio morire questo stesso amore, voglio morire questo sentimento, figlio della rubata bandiera, madre di sogno e compagna sincera.